Per amore e solo per amore. Di Angela Maria Lina Introglio. Durante il cammino dell'uomo su questa terra, fino a quando fra bene e male ci interroghiamo sui misteri della vita e sulla rotta in cui ci ritroviamo a navigare per volere del destino, uno degli interrogativi che dilania da sempre il cuore dell'uomo è l'amore. L'amore non basta cantarlo con l'anima, mentre con la sangue dal cuore. Non basta abbracciarlo inermi e farsi possedere. Non basta ridere felici dentro il suo abbraccio, mentre si giace nella sua passione. Non sempre quello che si fa per amore è compreso. L'amore ha un DNA assoluto e mentre lasci le tue orme su questa terra, comprendi che non sempre quello che fai per amore può bastare. Non sempre il destinatario di un grande dono come l'amore è in grado di ricevere nel suo piccolo forziere del cuore. Per amare, per volare, per sognare, forse anche per essere felici, posto che la felicità esiste e sia dono per tutti gli uomini del creato, cosa più vicina all'utopia che alla realtà, posto che tante cose devono concorrere per essere felici. In amore e per amore non bisogna farsi mille domande e logorare il filo della mente che tra quei mille se e ma e perché e come mai e se e dentro tutte quelle domande si seppellisce quasi sempre senza rendersene conto. Si perde l'attimo, si perde l'amore e si rimane interdetti a chiedersi perché. L'amore è vero amore quando è talmente forte, è talmente vero da essere incontrollabile. L'amore, quello con la A maiuscola, non si fa domande e non vuole né domande e né risposte. L'amore è l'amore, quello vero, quello cantato da tutti i poeti, sfida gli oceani in tempesta. L'amore, quello vero, quello immenso, non guarda nulla, non chiede nulla, sfida i pericoli ed è capace di attraversare a nuoto quell'oceano ostile e in tempesta che si chiama vita, pur di raggiungere la meta. Tutto il resto è desiderio d'amare senza riuscirci, perché mentre cerchi dentro quelle mille domande, mille inutili risposte, l'amore nel frattempo è morto. L'amore, quel dono meraviglioso e raro nella vita, nel frattempo è annegato fra le lacrime del cuore di chi per amore e solo per amore sarebbe capace di morire.